guarda papà, guarda qui il saltino questo che lo fa bene però dai, dai una frustatina tira di là, tira di là brava, ok, vieni là fai tutto il giro bene dai una frustatina devi mettere dall'altra parte dai una frustatina dai, ale, ale dai, dai una frustatina galoppa, galoppa friscina, tan tan dai, frustala un po' frustala frustala dai, che non c'è adesso che c'è l'oxer dagli una frustata dagli una frustata guarda la tavolina guarda la tavolina frustala un po' qui, in curva oh, ale, ale, ale bravissima bravi oggi guarda la tavolina guarda la tavolina guarda la tavolina